Isianas fontigliannas. A tui, chi cerca sa risposta senza storia antica, cui sogos e sauca preso de oro, tra agius e tesoros, ca mai asagattai e mai t'antarricai, ma sempre bruso t'antalluiai. Non t'accattas de cantus e zruppo, ca non scisi a noi castiai, ancora brus pago commente ascoltai. Accabada de vai garraggio, che sul mistero de sa limba poi si comprendi. Ti depe si vai sbuido, che so un suso poi si intendi. Sbuido, può biri sa bellezza e s'infinito. Circa sul ritmo, circa sul senso, sbuido, commenti gannas, so adas de usuido de ento. Ascolta sa limba, po comprendi sianas. Sbuido su commente gannas, e sianas fontigliannas. Ascolta sa limba, e sianas fontigliannas, sbuidas commente gannas. Le ianas sono porte. A te, che cerchi risposte nella storia antica, con gli occhi e la bocca pieni d'oro, telai e tesori, che mai troverai e mai ti arricchiranno, ma sempre più ti abbaglieranno. Non ti accorgi di quanto sei cieco, poiché non sai dove guardare, ancora di meno come ascoltare. Finiscila di far baccano se il mistero dessa limba vuoi comprendere. Ti devi fare vuoto se i suoi suoni vuoi sentire, vuoto per vedere la bellezza e l'infinito. Cerca il ritmo, cerca il senso, vuoti come canne suonate da un alito di vento. Ascolta sa limba per comprendere le ianas, vuoti come canne. Le ianas sono porte. Ascolta sa limba, le ianas sono porte, vuote come canne.